musica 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 mi blocchi la visual fumogeno in arrivo musica bionimo musica oh mi blocchi 官 steam r isso right no A posto così. Oh cavolo. Ecco, cosa mi piace vedere sul campo di battaglia. Umogeno in arrivo! Oh cavolo. Speravo potessimo fare di meglio. Andiamo a farci un giretto. Fumogeno in arrivo! Schizzi! Dio trita! Colpa mia! Granata! Dovreste essere fieri di voi oggi. È stato magnifico. Fumogeno in arrivo! Grazie a tutti.